Presentata la nuova giunta di Lavagna, il sindaco Mangiante tiene per sé le deleghe a bilancio, tributi, porto e lavori pubblici, vice sindaco Elisa Covacci che ha anche l'incarico al turismo. Cambia casa al comune di Casarza Ligure, è iniziato il trasferimento dei primi uffici dalla sede di Piazza Mazzini a quella di Piazza Aldo Moro, ex sede della comunità montana Val Petronio. Operativa la nuova rotatoria di via Prandina. A Chiavari da oggi i mezzi provenienti dall'Aurelia possono accedere in corso Genova. Terminata la sperimentazione saranno realizzate aiuole verdi. Una comunità viva che cammina in comunione con le realtà vicine. Nella solennità dell'Ascensione la messa su Telepace è andata in onda dalla parrocchia di Santo Stefano del Ponte a Sestri Levante. Accogliere l'altro per quello che è arricchisce la nostra vita. È l'invito lanciato al Festival della Parola da padre Enzo Fortunato. Il frate di Assisi è invitato a non cercare solo le persone che ci somigliano. Studi, ben ritrovati a Tigullio oggi. Dunque, come avete sentito nei nostri titoli, nella tarda mattinata di oggi la conferenza stampa di presentazione della Giunta che affiancherà il neoeletto sindaco Gian Alberto Mangiante nella guida di Lavagna nei prossimi anni. Ci possiamo collegare subito in diretta con il comune di Lavagna mentre state vedendo la prima foto di gruppo della Giunta scattata proprio pochi minuti fa nel Palazzo Municipale di Lavagna, ma ci colleghiamo, dicevamo, in diretta con Roberto Costa dal Palazzo Municipale di Lavagna che ha già un ospite con lui. Sì, ciao Emanuela, ci colleghiamo, siete collegati col comune di Lavagna sul terrazzo che dà verso Piazza Libertà. Abbiamo appunto appena preso i vari assessori, andrei subito a far conoscere e intervistare Elisa Covacci che è stata nominata vice sindaco e anche con delega al turismo e servizi demografici. Appena terminata la presentazione di tutti voi. Perfetto, sì, buongiorno a tutti, io appunto sono Elisa Covacci e sono molto orgogliosa, ecco, del ruolo che mi è stato affidato dal sindaco, e molto orgogliosa della stima che ripone in me e un po' terrorizzata, ecco, per questo compito, spero di svolgerla al meglio. Per me è la prima esperienza in questo ambito, quindi c'è del terrore, ma anche un terrore mitigato dalla consapevolezza di avere una squadra incredibile dietro che lavorerà con me e di un sindaco che reputo la persona giusta per il nostro comune. Tra l'altro il sindaco proprio qualche minuto fa ha voluto sottolineare nella vostra presentazione che il turismo è un pilastro del comune di Lavagna. Sì, infatti credo che sia un assessorato importante proprio perché Lavagna è una città turistica. Ci sarà da collaborare molto anche con gli altri assessorati perché comunque si dovrà partire dall'arredo urbano per rendere Lavagna bella in modo da accogliere nuovamente il turismo, con lo sport, quindi con l'assessorato allo sport, quindi con Carlo Romanengo per quanto riguarda proprio la destagionalizzazione del turismo. Quindi ci sarà sicuramente un lavoro di equipe e di questo sono molto contenta. Allora, alla neoeletta vice sindaco del comune di Lavagna diamo insieme i nomi e i vari incarichi degli altri assessori. C'è l'assessore esterno con architetti, dottor Enrico Piazze, che si occuperà di urbanistica, edilizia privata, ambienti, demanio, pianificazione territoriale. Poi Danilo Bersaglio, commercio, artigianato, agricoltura, pesca e arredo urbano. Chiara Oneto, una giovanissima, politiche giovanili, cultura, viabilità e trasporti. Carlo Romanengo, sport, protezione civile, smaltimento rifiuti. Naturalmente il sindaco, dottor Alberto Mangiante, terrà il bilancio, finanze, porto, lavori pubblici. Abbiamo detto tutto? Direi di sì. No, abbiamo ancora due collaboratori che ha voluto sottolineare il sindaco che insomma saranno molto importanti in questo percorso di amministrazione che è Stefano Piazze, vigilanza urbana e frazioni e poi Luca Sanguinetti, stazioni ferroviarie, pista ciclabile, poi comunicazione e promozione della città. Ecco, è tutto, no? Mi sembra. Direi di sì. Il sindaco è stato molto dettagliato nel presentare tutti voi con i vostri incarichi.
Sì, anche perché effettivamente lui ha pensato molto a questi ruoli. Devo dire che fino all'ultimo ci ha tenuti un po' col fiato sospeso, perché solamente ieri abbiamo saputo i nostri assessorati, ma credo che abbia fatto un ottimo lavoro. Ecco, la giunta secondo me è incredibilmente competente, ecco, soprattutto per quanto riguarda i miei compagni. Vi conosce bene? Direi di sì, ha fatto un buon lavoro, mi sembra. Ecco, ho sottolineato anche che l'assessore esterno Enrico Piazza, architetto, è stato segnalato dalla Lega che avete fatto il percorso insieme. No, Enrico Piazza no, Stefano Piazza. Stefano Piazza. Sì, Stefano Piazza sì, ha fatto questo percorso con noi e credo che abbia collaborato fattivamente e credo che il riconoscimento sia giusto, ecco. Bene Emanuela, se non arrivano domande da studio lascerai il vice sindaco e staccherai il collegamento da Lavagna. Benissimo, grazie Roberto Costa e buon lavoro alla neonominata giunta di Lavagna, perché in città sono molteplici le pratiche che necessitano di essere prese in mano ed affrontate, dal fronte mare alla diga per figli, dal decoro urbano agli eventi estivi, dalla sicurezza al commercio. In primis però la città chiede di ritrovare finalmente un confronto con l'amministrazione comunale dopo 3 anni di commissariamento, un dialogo che è ripartito proprio nei nostri studi in occasione della diretta televisiva di ieri sera con il neosindaco e le categorie della città. Vediamo. Lavagna chiede con urgenza di recuperare la sua bellezza, vuole pulizia, attenzione al territorio, sicurezza, decoro urbano, vuole che venga tolta la polvere, come si fa tornando in un locale abbandonato da tempo. I lavagnesi desiderano che la città ritrovi slancio e dignità. Ci sono situazioni a Lavagna, tipo le aiuole, sono completamente abbandonate con l'erba altissima, la spazzatura ovunque. Io mi chiedo se esiste un comune, se è esistito. Con l'inizio della raccolta porta a porta, oppure per alcune situazioni tipo il centro storico, che ci dovrebbe essere punti di raccolta, via Dante, centro storico, cuore della città, Basilica di Santo Stefano, lì la situazione è veramente pessima. La situazione è chiara al sindaco: se per la raccolta differenziata, spiega, si possono fare poche modifiche perché c'è un contratto da rispettare che dura ancora 2 anni, c'è comunque spazio per qualche piccolo intervento migliorativo. Vorrei immediatamente togliere quel trasbordo impensabile che avviene al parco Tigullio. Lì si vedono questi veicoli che sono adibiti al conferimento, che maleodoranti, gocciolanti di umido, conferiscono questa spazzatura sotto gli occhi dei turisti. Bisognerebbe poi rivedere il fronte mare, intervenire sul ripascimento delle spiagge, rendere accessibili i sottopassi al mare, aumentare il numero delle telecamere di videosorveglianza, potenziare l'ufficio turistico. Innanzitutto l'ufficio yacht, a nostro parere, deve essere aperto tutto l'anno, assolutamente, non soltanto nei mesi estivi e soprattutto magari con un orario più sviluppato, più organico. Infine occorrerà mettere mano anche al piano degli eventi estivi e annuali. La nuova giunta intanto ha chiesto aiuto alla Regione Liguria per la torta dei Fieschi. Noi abbiamo chiesto un contributo nell'ordine di un 40.000 euro per poter sostenere quelli che erano gli interventi del Comune in tempi pregressi. Si è completato il primo step nel cambio di sede del Comune di Casarza Ligure. Da oggi infatti sono operativi alcuni uffici nella nuova casa di Piazza Aldo Moro. L'edificio, sede dell'ex Comunità Montana Valpetronio, dal 2012 è diventato di proprietà del Comune, che lascerà così progressivamente l'immobile di Piazza Mazzini. Vediamo. Trasloco completato per una parte degli uffici comunali di Casarza Ligure. Lasciati i locali al secondo piano dell'edificio di Piazza Mazzini, l'ufficio del sindaco e con questi i settori urbanistica, ambiente, l'ufficio tecnico, i servizi cimiteriali e i tributi da oggi sono operativi all'ultimo piano dell'ex palazzo della Comunità Montana Valpetronio in Piazza Aldo Moro, uno spazio di oltre 1000 metri quadrati che a breve ospiterà i restanti servizi comunali. Piano terra avremo la possibilità di ospitare i servizi sociali, la polizia municipale, l'ufficio anagrafe. La sala consigliare successivamente verrà trasferita nella bellissima zona di Villa Sottanis, che è una struttura storica del comune di Casarza. Quindi libereremo Piazza Mazzini, che diventerà un polo
sempre destinato alla collettività. Nessuna speculazione su Piazza Mazzini, quella bellissima area comunale rimarrà a disposizione della collettività. Sede della comunità montana Val Petronio, ente sciolto agli inizi del 2009, l'edificio è diventato di proprietà dell'amministrazione comunale di Casarza Ligure negli ultimi giorni del 2012, a poche ore dall'entrata in vigore della legge sulla spending review, che di fatto avrebbe bloccato la possibilità di spesa dei comuni. Il comune di Casarza Ligure l'ha acquisita accollandosi un mutuo piuttosto ridotto rispetto al valore dell'immobile. Parliamo di un mutuo di circa 270.000 euro a fronte di un valore dell'immobile stimato in 1,5 milioni. E ricordo che furono giorni molto concitati perché con la spending review al 1° gennaio del 2013 non si sarebbe più potuta acquistare questi locali da parte dell'ente pubblico. E ricordo in particolare che feci venire da Salerno il segretario comunale il 31 dicembre del 2012 proprio per redigere l'atto e far sì che la comunità casarzese entrasse nel possesso di questa struttura che, ribadisco, arricchisce il patrimonio del comune di Casarza e dei suoi cittadini. Uno degli obiettivi dell'amministrazione adesso è quello di arricchire anche la piazza sulla quale si affacciano i nuovi uffici con altri giochi per bambini e migliorando negli spazi. L'altra ex fontana verrà adibita con altalene per i bambini un po' più grandi. Vogliamo veramente dare vita a questa piazza. Ci sono novità in vista per la viabilità a Chiavari. Da oggi infatti è stata resa operativa la nuova rotatoria che si trova all'incrocio fra via Prandina, la via Aurelia e Corso Genova. Dopo il periodo di sperimentazione, tolti i New Jersey, verranno realizzate diverse aiuole verdi che saranno date in cura ai privati. Più di una persona è rimasta sicuramente spiazzata, qualcuno si è lasciato prendere la mano dall'abitudine imboccando addirittura il senso di marcia contrario. La maggioranza degli automobilisti però non ha avuto problemi a seguire il tracciato della nuova rotatoria che ha preso forma all'incrocio tra via Prandina, Corso Genova e via Aurelia a Chiavari. Completati i marciapiedi lato opponente, restano da ultimare quelli lato levante, gli operai del comune hanno provveduto a disegnare con i New Jersey la circonferenza della rotatoria provvisoria, l'ingombro delle aiuole spartitraffico laterali, hanno posizionato la segnaletica verticale e tracciato quella orizzontale. Da oggi dunque anche i veicoli provenienti dall'Aurelia potranno imboccare Corso Genova e avere un accesso più immediato al casello autostradale. Il progetto sembra garantire il transito di tutti i mezzi. Ad oggi vengono messi in New Jersey e faremo il transito con l'autobus più lungo che abbiamo in circolazione autorizzato su queste strade e anche l'autoarticolato più lungo, in modo di valutare se ci sono dei problemi, e a quel punto completeremo poi le opere della rotonda con i materiali in laterizio che devono essere montati. Qual è l'intenzione per la sistemazione definitiva della rotatoria al centro delle aiuole? Allora, questa rotatoria è la prima rotatoria che facciamo sperimentale, anche con il verde bandito a privati, nel senso che verrà gestito da privati che metteranno la loro pubblicità. Quindi alcuni floricoltori so che si sono fatti avanti, hanno partecipato a questo bando, e per cui abbiamo deciso di mantenere più aree verdi, quindi anche i piccoli spartitraffico che solitamente sono fatti con copertura in cemento, in questo caso qua verranno mantenuti verdi, quindi al centro della rotonda ci sarà un grande verde, così per valorizzare proprio questo ambiente. Anche davanti al condominio che abbiamo di fronte al punto in cui ci troviamo è stata fatta una protezione a verde, in modo che anche lì tra marciapiede e strada ci sia una corte verde che migliori la sicurezza e migliori anche la godibilità di questa zona, che comunque è la porta di Chiavari. E restiamo a Chiavari, dove da domani scattano alcune modifiche temporanee alla viabilità nella zona di San Giacomo di Rupinaro per permettere l'esecuzione di alcuni lavori nel tratto compreso fra via delle Vecchie Mura, nel tratto di via delle Vecchie Mura tra via Raggio e via Marana, tratto che resterà chiuso al traffico. Cambia il senso di marcia nel tratto finale di via Raggio, che sarà percorribile da ponente a levante. Non ci sarà più il doppio senso di marcia nel tratto di via che costeggia la chiesa di Rupinaro, mentre ci sarà l'obbligo di svolta a destra per chi sbuca da Salita Levaggi. Ritorna a doppio senso invece il tratto finale di via Giobatta Ghio per permettere l'accesso a via Marana.
È andata a regime in tutta la Liguria il servizio di distribuzione dei farmaci salvavita nelle farmacie territoriali per conto della Regione. È un progetto che era già stato avviato in via sperimentale lo scorso anno e che permette alle persone affette da patologie croniche di ritirare i farmaci nelle farmacie pubbliche e private convenzionate in nome e per conto del Servizio Sanitario Regionale. Nel corso dei 12 mesi di sperimentazione, su circa 1 milione di prescrizioni complessive, in 800.000 casi i cittadini si sono serviti della farmacia più vicina a casa, anche perché secondo i dati di una ricerca che è stata condotta dal Dipartimento di Economia dell'Università di Genova, tra coloro che hanno richiesto questo genere di farmaci il 61% ha più di 65 anni, mentre il 21% ha un'età superiore agli 80. Circa 68.000 persone, in gran parte anziani over 65, risiedono in comuni montani o parzialmente montani. Nella solennità dell'Ascensione, la Santa Messa su Telepace è stata trasmessa in diretta dalla chiesa di Santo Stefano del Ponte a Sestri Levante. La comunità, che si appresta a vivere i tradizionali appuntamenti estivi con una particolare attenzione alla solennità mariana di Nostra Signora del Carmelo, è molto viva e sta camminando assieme alle altre parrocchie della zona del Sestrese in un'ottica di comunione. Vediamo. Credo che la nostra sia una comunità viva dove si riesce appunto a lavorare bene, dove appunto si trova proprio anche soddisfazione nel fare le cose, soprattutto nell'incontrare le persone, nel cercare insieme di alimentare un po' la nostra fede quotidianamente. La domenica la messa della comunità è, diciamo, un punto di incontro di tutte le età, di tutti i gruppi, però poi le varie attività durante il fine settimana, la settimana, sono quelle comunque che alimentano veramente lo spirito della parrocchia. Faccio l'attività di educatore, animatore e anche catechista con i nostri ragazzi, sia a livello parrocchiale che a livello cittadino di tutta la città di Sestri. Una Sestri molto unita. Sestri a livello di pastorale è molto unita, è una bella realtà molto, e credo che sia proprio il punto forza delle realtà di oggi, fare unione pastorale. Si dice l'unione fa la forza, in questo caso l'unione fa la pastorale di forza, quindi questa è una bella cosa. Don Marco, nell'omelia ci ricordavi che la parrocchia, la città, Sestri in questo caso, l'Italia, l'Europa, cambieranno nella misura in cui scopriremo un'attrazione celeste. L'ascensione non è guardare un Gesù, stare a guardare, come dicono quei 2 uomini in bianche vesti. Perché state a guardare? Il rischio che la vita religiosa sia stare a guardare, come un po' seduti in panchina. E questo è il rimprovero invece di Gesù. Essere amici di Gesù proprio con la novità, questo spartiacque da prima di Gesù a poi al momento in cui siamo nati come Chiesa dall'ascensione del Signore, e non stare a guardare il cielo, ma a sentirci investiti dal cielo invece. È il tempo storico delle previsioni. In verità il futuro lo si costruisce credendo, non prevedendo. Cioè credendo che il futuro lo cominciamo con i nostri atti di fede, credendo che è possibile un'amicizia fra comunità cristiane. Costruiremo il futuro della Chiesa in Sestri Levante, credendo non nella competizione, non nel sopravanzare l'altro, ma credendo che con l'altro si possa costruire insieme. Il pianeta Terra potrà avere una previsione diversa se coloro che oggi abitano il pianeta Terra cominceranno a credere che possono essere fratelli e non nemici. Soltanto se accoglieremo l'altro per quello che è, potremo arricchire la nostra vita. Parola di padre Enzo Fortunato, direttore della sala stampa del Sacro Convento di Assisi, intervenuto a Chiavari in occasione del Festival della Parola. Il religioso è invitato a non cercare soltanto le persone che ci somigliano. L'intervista è di Don Alberto Gastaldi. Nella vita di San Francesco è stata una parola chiave il dialogo. Sì, è stata a volte anche la parola silenziosa, il dialogo, la capacità di incontrare l'altro lasciandogli lo spazio di esistere, e credo che una delle prime forme di dialogo sia proprio questo, lasciare che l'altro esista nelle nostre vite, nelle nostre esperienze. Oggi purtroppo una certa cultura ci invita ad alzare
muri, ad alzare barricate, a tener presente il pregiudizio sull'altro. Con Francesco di Assisi invece ci sprona, ci incoraggia ad andare incontro all'altro. Lui ha vissuto questa esperienza incontrando se stesso, incontrando il nemico, l'altro, il ladro, incontrando chi aveva cultura diversa. Quindi davvero Francesco ci riversa addosso tutta la sua attualità, a noi la possibilità di accogliere questa proposta. E per i giovani di oggi il dialogo sembra un po' più difficile, forse attraverso i social, chat, siti. Francesco, magari che parola rivolgerebbe a un giovane oggi per spronarlo al dialogo? Vedrebbe questi mezzi come una grande opportunità. Francesco ha fatto una rivoluzione nella sua chiesa, ha visto che in chiesa non andava nessuno, è uscito dalla chiesa e è andato sulle piazze. Oggi, forse come 800 anni fa, ci accorgiamo che i nostri contesti sono vuoti mentre i social sono abitati. Allora la sfida qual è? Incontriamo l'altro anche nei social, ma poi recuperiamolo come fratello. E io uso questa metafora, cioè passare da una rete di fili ad una rete di persone, che è molto più interessante. E Telepace ha ripreso integralmente le relazioni di padre Enzo Fortunato e del teologo Brunetto Salvarani. Le trasmetteremo questa sera a partire dalle 20:50 al canale 85 Telepace 2. Ora sfogliamo le pagine dei quotidiani in edicola questa mattina, poi ci ritroviamo perché abbiamo diversi aggiornamenti. Avvenire titola: Francesco mea culpa sui Rom e no a chi semina l'odio. Il Papa in Romania chiede perdono per le discriminazioni compiute dai cristiani. Poi l'esortazione a pregare per l'Europa dei fondatori. L'Europa deve tornare ad essere quella sognata dai padri fondatori. E poi sull'udienza Salvini: non mi ha chiesto di essere ricevuto, un politico non deve seminare odio e paura ma soltanto speranza. E intanto non tira a campare il Premier Conte, che diretto a Di Maio e Salvini dicano se vogliono proseguire oppure me ne vado. I vice premier rilanciano contro i vincoli dell'Unione Europea, ma subito c'è rottura sugli appalti. E poi ancora dalla prima pagina di Avvenire: la repressione del dissenso in Cina. Tiananmen 30 anni fa per la Cina fu soltanto un incidente. La connessione della nave a Venezia, non c'è un vero piano per allontanare le navi. Allora l'editoriale firmato da Francesco Riccardi: 3 navi, 2 morali, poveri naufraghi, bombe e turisti. A proposito dei naufraghi, migranti, l'accoglienza non si ferma, gli sbarchi proseguono, c'è l'intesa tra il Ministero degli Interni, il Viminale e la CEI. Andiamo allora a vedere protocollo d'intesa per le persone arrivate a Genova, coinvolti 6 paesi dell'Unione Europea, in Sardegna, Puglia, Calabria e Sicilia. 159 sono i profughi arrivati in 24 ore e l'abbraccio delle comunità. Ancora accoglienza e sbarchi in Italia. Il segnale contro lo sfruttamento degli stranieri, quell'abbraccio tra italiani e Sikh. A Fondi nel Pontino piantati gli alberi della riconciliazione tra le due comunità. E siamo sul secolo XIX, che ci fa vedere l'inizio della distruzione dei palazzi sotto Ponte Morandi, pinze giganti e getti d'acqua, addio alle case sotto il ponte. Conte basta litio, lascio, ma sullo sblocco cantieri è già rottura con la Lega. E il commento di Marcello Sorgi: l'avvocato, cioè Conte, apre la crisi in diretta. L'incontro tra la regina d'Inghilterra e il presidente degli Stati Uniti. Trump vede la regina ma attacca il sindaco di Londra, Khan è un perdente. Carceri liguri, recidivi 3 detenuti su 4, l'inchiesta del secolo XIX. E invece Oscar alla carriera per Lina Vermüller, che dice: non me lo aspettavo. Portofino inaugura invece il Sentiero dei Baci, cioè la pedonale tra Paraggi e la piazzetta di Portofino. Ma veniamo sul Levante a Rapallo: patto cittadini comuni per la sicurezza, in rete le telecamere acquistate dai privati. Il consorzio stradale di Via Gattorno compra 4 occhi elettronici contro i furti, entreranno nel circuito gestito dal comune. 130 sono le telecamere del sistema di videosorveglianza installate dal comune rappallese. E poi ancora salvamento, consorzi per gestire i bagnini, è una delle novità previste dall'ordinanza balneare della Capitaneria. Consigliato l'uso di segnali per chi nuota. Stasio infatti dice: l'obbligo del palloncino per chi si avventura al largo va introdotto anche qui. E allora subito gli aggiornamenti, andiamo in redazione da Maurizio Garreffa.
Grazie Emanuela, un saluto a tutti. Ancora politica dalla redazione, andiamo a Santa Margherita Ligure. Claudio Marsano e Angelo Bottino si dimettono da consiglieri di minoranza del gruppo Progetto Santa insieme con voi. L'obiettivo, spiegano, è quello di lasciare spazio ai più giovani affinché possano dare il proprio contributo amministrativo. Questo, aggiungono, non vuol dire abbandonare la politica, saremo sempre presenti per consigliare il gruppo e i nuovi consiglieri. Al posto di Marsano e Bottino dovrebbero subentrare i candidati Brunetti e De Giovanni. C'è poi una notizia di cronaca, un incidente che si è verificato questa mattina in autostrada tra Chiavari e Rapallo in direzione Genova. Ferita in modo non grave una donna che è stata portata per accertamenti al pronto soccorso di Lavagna. Sul posto il 118 e la Croce Rossa di Chiavari. Nell'impatto è rimasta coinvolta la vettura di una pubblica assistenza del territorio. È tutto, a te Emanuela. Aggiornamenti di cronaca ed in particolare la notizia di 2 trafficanti di droga che sono stati arrestati dalla con oltre 3 kg di cocaina. Si tratta di 2 uomini di 30 e 35 anni, entrambi di origine straniera, pregiudicati, arrestati in flagranza di reato per detenzione di stupefacenti ai fini di spaccio. L'operazione è stata portata a termine a seguito di una lunga e articolata attività di osservazione, controllo e pedinamento condotta dal personale della sezione antidroga della squadra mobile in collaborazione con il compartimento Polizia Stradale Liguria di Genova. In questo modo è stato possibile individuare e controllare uno dei 2 trafficanti a bordo di una Fiat Doblò, dove sono stati rinvenuti 3 panetti di cocaina del peso di 3,5 kg. È scattata dunque anche la perquisizione domiciliare nella casa che l'uomo condivideva con il suo connazionale, commerciante di auto. Qui i poliziotti hanno trovato altri 50 grammi della stessa sostanza, un bilancino di precisione e il materiale per il confezionamento. Uno dei 2 arrestati era già sottoposto ad un provvedimento di espulsione e non avrebbe potuto rientrare in Italia almeno fino al 2022. Secondo la ricostruzione effettuata dalla polizia, dunque, questo è stato un duro colpo all'organizzazizione criminale. I 2 sono stati accompagnati nel carcere di Marassi. Terminiamo così questa edizione di TV Oggi. Vi ricordo che la prossima andrà in onda alle 19:15. Alle 21:10 nello spazio consueto della nostra trasmissione Si può dare di più potrete seguire le interviste che abbiamo realizzato giovedì scorso in occasione della festa della Santa Messa per il 29° compleanno di Telepace. Grazie per averci seguito e buon proseguimento di giornata.